E ora parliamo della campagna del FAI per le bellezze più amate dagli italiani. Ecco la graduatoria nel servizio di Bruna Fattenotte. La bellezza dello skyline medievale, il desiderio di mostrare vicinanza. Al primo posto svetta un'intera città divenuta un simbolo, Bergamo. È il luogo del cuore più votato, seguito dall'eremo di Sant'Onofrio al Morrone, Sulmona, rifugio di Celestino V, un'oasi di pace e spiritualità che precede il bacino del Rio Grande, suggestiva cartolina che arriva da Amelia, nel Ternano. Linee ferroviarie, chiese, giardini, mai come in questi mesi di isolamento ci sono luoghi speciali che abbiamo sognato, desiderato, immaginato da lontano. A rivelarlo la prima classifica dei luoghi del cuore. A 20 giorni dal lancio della campagna che si concluderà a dicembre sono oltre 200.000 i voti già raccolti, più del doppio rispetto all'anno scorso. Un boom segno dell'attaccamento al patrimonio da tutelare, da valorizzare. Dalle oniriche meraviglie orientaleggianti di San Mezzano, castello toscano dalla storia travagliata, ai tanti borghi gioiello come Monesteroli nelle Cinque Terre meno note, un presepe che si può raggiungere solo attraverso una scalinata di quasi 2000 gradini. Spontanea e spesso sorprendente, una mappatura delle piccole e grandi bellezze del paese. E ora le opinioni raccolte dal TG2 sul periodo difficile.